Ah no, oggi fa capo, ma hai un bello bicchiere aranciato? Sì, un bello aranciato. Ah no, grazie, era bello fresco, fresco. Prego, butami. Oh no, a me hai un bello bicchiere aranciato. Sì o no, un dorato è un bello bicchiere aranciato. Non metto. Devo andare a bere salute. Grazie no. Bella fresca fresca. Tu c'è l'anno. La mia acqua è molto buona. Grazie. Grazie. Grazie.